parlo piano piano. Giornata fantastica. Torno a Pisca con un amico dopo 10 anni. Sono emozionato come un bambino. Mi dovete credere. Sono emozionato come un bambino. Sono più di 10 anni che io e questo amico non andiamo a Pisca insieme. Prima le luci dell'acqua. Gino. Buongiorno. Quanti anni sono che questa scena non si ripeteva? Mamma mia, una vita, mamma mia, veramente una vita. Mettila al posto mio, eh? Andiamo con la tua? Sì, sì, andiamo con la mia. Anche una bella questo giovane pescatore. Complimenti, è una bella cugliona. Cari amici, ci troviamo in un posto stupendo, Corto Garibaldi, a Bacoli. C'è tantissimo pesce, tantissimo predatori, ma... Oh, sta boccando! Siamo a Porto Garibaldi, tantissimi predatori, a galla non mangiano, abbiamo fatto un errore. Abbiamo portato le sarde, siamo stati circondati da vespe e calabroni, a me mi hanno punto sul dito, abbiamo provato anche con la pasta di sarde, niente da fare. Alla fine il super classico, super fima a formaggio che sta montando l'amico Gino, ci ha permesso almeno di scappottare con un'occhiatina. Gino con la tecnica classica della canna fissa, la famosa forcella a doppio amo, il fondo misurato ma con maestria, e speriamo che almeno Gino ci toglie gli schiaffi da faccia. Ma noi non cerchiamo voghe, cerchiamo i fratelli grandi. Libertà, libertà per la voghetta. È un pescetto maledetto, che cos'è? Una voga tipica di queste zone. Ma noi non vogliamo questi pescetti, vogliamo pesci più grandi. Torna in libertà. Ah, sembrava più grosso. Come combatteva? Che cos'è? Una mormoretta! Una mormoretta sul pane! Libertà per la mormoretta! Sempre se qualche calabrone non ci punge. Maledetto calabrone, lo devi sclamare, eccola qua, sta a fianco, libertà, libertà, libertà. Vai Gino, vai, tenga la mammana, mannaggia. Oh, è carino. Grande Gino. Guadino? Vuoi prendere un po' il guadino per piacere? Piccolina però ti da... cioè, fai tirare. Se secondo me la alzi pure così. Una salpotta. Ma trova un accidente qua. È una bella salpotta. Taglia lui, allunga lui.
Una bella salpozza, e queste dite non come chi? Attenzione, chiudo la mano dopo di. Vabbè, slama la prima, andate per qua. Rimettila in acqua, vai con tutte le guatine, va? Metti in acqua? Sì, sì, rimettila. Allora, per scappare? Sì, sì, libera, libertà per il pesce. Si chiama caccia e release. Basta che lo liberi, perfetto. È una boca, maronna mia, boca dove è una salutacua. Tu te mangi sempre, figlie. Attenzione, te ne lama mucca. La vacina ci è rimasta, lama mucca. Grande Gino sta scappottando, un'altra occhiatina col formaggio. Abbiamo andato a comprare i coreani. Oppla, diamogli la libertà. Però stanno le vespe, ho paura di toccarla. Oppla. Ecco qua. Libertà, una perca. Gigi ha scappottato. Mi ci ho cambiato tecnica, ho trovato un validissimo giovane che è andato a comprare un pacchetto di coreano e ho scappottato. Ora lo slamiamo e gli ridiamo la libertà. È un'occhiatina, sì. Un'occhiatina che tornerà subito in libertà. Si fa slamare. Se si fa slamare torna subito in libertà. La giornata di pesca è finita, qui a Vago, mettiamoci verso il mare. Verso il mare? La giornata di pesca è finita. Come è andata Gina, tu come hai pescato? Ah, io comunque mi diverto sempre. No, dicevo la tecnica. Ah, canna fissa tradizionale. Con la pastella. Abbiamo provato prima con la... Preferisco. Abbiamo prima usato la pastella di sarda e farina, nessun risultato. No, nel modo più assoluto, anzi. Poi invece con la classica prima al formaggio, e se iniziano a muovere qualcosa. Abbiamo preso qualche pescetto, ma giusto così, ovviamente tutto rilasciato. Niente, divertimento, aria pura, in amicizia, e questo è quello che conta l'uscita di pesca. Io ho provato prima con la sarda scorrevole, anche 12 metri di profondità, però il risultato è stato quello di attirare migliaia di vespe e calabroni, mi hanno pure punto. Dopodiché ho trovato un giovanotto che mi è andato a comprare una scatola di coreano. Ho cambiato tecnica, praticamente ho messo l'inglese classico sui 2,5 metri, 3 metri di fondale, e abbiamo scappottato 3-4 pescetti. Poi sono arrivate le boghe ed è finito il divertimento. Da Bagole è tutto, voglio ricordare, diamo a pescare.